Ieri va della giornata, pasaremo l'eridate, con bravura io tal dis, la mia tu parenti amici, tutti insieme in te chiasutte, ascoltaremo une storiute, conti su se mostri, ogni dì si fa così, tutto il miedo tranquillan, non sta piedi di papà, non sta là lontan lontan, sta per chiacchiare la mamma, tutto il miedo tranquillan, non sta piedi di papà, non sta là lontan lontan, sta per chiacchiare la mamma, e non sta là lontan lontan, sta per chiacchiare la mamma. Frus, all'arrivat, signor Tim! La primavera mi stice a scrivere in maniere poetiche i miei pensieri. Stant che ho saputo che Daria vuoi e io un'evore avilide, ho pensato di dedicare questo enigma che, quando lo risolverà, le consolerà dal sicuro. Provate anche voi altri a risolverlo prima di io. Fas un passadrete e poi un ghiero mete, tocchi la lingua, metti un detta al chiav, concentriti un'evore e siere cula clav. Chiali mio soi biel, ti porti un enigma e anche indovinel. C'è robe ise che no coste nuie e val tante. E insiore, cui che le riceve, ma cence impuarì, cui che le regale, No dure più che un momento, ma il so riquart al dure par sempre. Nessun alle così sior di non poter fante di mancul e nessun alle così puar di non poterle donare. Come le mandi a Daria in tune biele buste e ovvio dares che affasarà il so e fiet in tun marilamp. E voi altri? Vevi occhiatat la soluzione? Io dait Daria a chiatale. Maman! Voi non sai c'è coai. Mi sento avvilita e non sai neanche il perché. O vorresti di essere contente perché hai queste biele fette di torte davanti a me per farmi rinde. E tu che hai giocato per gioia. E perché è primavera. Invece non so avvilita e non sai neanche il perché. Forse tu vorresti essere di un'altra banda, magari al mare. O magari vorresti fare al Catri, qui sa, una partita di memory con mie cugine che vive in Francia, per esempio. E invece non so avvilita. E non sai neanche il perché, ma vuoi di fare noie. C'è giornate difficili. C'è tanto marum che mi sento intorno. Mandi Daria, ho acchiattato la porta vierte e ho sei venuta di te. Chiale, non vi ho devi l'ore dimostrati che biel claput. A mi lo ha regalato un'emea mia e voi a buonore. Ha una forma così particolare, con queste busute. E allora? Le do un clap. Scusa, come vorresti di farmi rinde? Ben, sì, ovvio, ma non è un buon motivo per trattarmi male. O volevi dome diti che stregal piccinin voi mi ha proprio scaldato il cuore e par da bon, o soi contente voi e volevi condividere queste felicità con te. E tu? Perché non sei tu contente? Sì,
tu hai ragione. Scusa, non volevi essere ruspiosa con te, ma bueno, capisci che hai. Mi sento avvilita, non sai neanche il perché. Parda buon, ma chiale c'è biele giornate che è. E chiale c'è biele fette di torte che tu hai davanti di te. Ai fin, sono le robe più semplici che non si empiono di gionde e che non si fa bocche di ridi. Sarà, ma Forse la tua felicità e gli donne schiampate via per un poco. Spiete, che io voglio a Cirile. Felicità! Felicità, gionde di Daria! Felicità! Felicità, gionde di Daria! La sestula de platati? Forse e volerà dire che gliel'ade un po' più lontano. O vorrei di provarla male. Ma non mi pensi il numero. Chiara, Sì. sei studentata matte? Ascolti. Che ste biele massime che ho porti sempre con me. E gli è sempre una buona ragione per essere contenti di lunghe giornate, in ogni momento delle giornate. Il primo momento è quando tu ti dismuovi, perché tu hai tutte le dita davanti di te per fare bene tutto che non tu hai potuto fare. Tu hai dei soldi per questo. Il secondo momento è a metà giornata. Perché se non tu sei arrivata a combinare tanto, tu hai anche modo davanti di te una mezza giornata per migliorare, indallegrati e sentiti fortunati. Il terzo momento è di sera, perché la giornata è finita. Se gliel'ade bene, tu sarai contenta. Se invece gliel'ade male, tu sarai contenta che sei arrivata ai fini. Hai tu capito la lezione? Sì, hai capito. Ma mi sento anche un po' avvilita. Mi sento anche un malonut di sglonfato dal suo aia. Ascolta, mi è venuta proprio una bella idea. Sai tu c'è che dicevi in nostri svecchius? Chiante che ti passa. E allora, chiantini insieme. Chiantà è un rimedio universale contro la vilizione. Fa bocchie di ridi, tu mostri si digni, tu fasi scontensi, amici e parenti. Fa bocchie di ridi, si slunghi i lavri, s'arrivi i chian, si ghiazze gli schiavri. Fa bocchie di ridi, alfa spenga e salut. Fa bocchie di ridi, una grande virtù. C'è bieli il garoful, oppur margarite, fa bocchie di ridi, nu slunghe la vite. Se tu sei scontent, fa bocchie di ridi. Se tu sei sincero, di te io mi fidi. Se tu sei scontent, fa bocchie di ridi. Se tu sei sincero,
fa bocchie di ridi, al quarte ligrie, fa bocchie di ridi, il marum al va via. De un mood pardonati, la gion dell'amor, fa bocchie di ridi, non scambia l'umor. Ses content, fas bocchie di ridi, se tu sei sincero, di te io mi fidi, se tu sei content, fas bocchie di ridi, se tu sei sincero, di te io mi Sasto, Chiara, tu avevi proprio ragione. Chiantà mi ha par da buon cambiato l'umore. Voi hai capito che ogni tanto si può essere avvilis anche per noia. L'importante è saper ascoltare le proprie emozioni. E hai anche capito che si può essere contenti e fa bocchie di ridi anche per robe più semplici e piccinini. E è proprio te vere, Daria. La bielecce è sempre a tordino. Fa bocchie di ridi, non costa nuie e non scambia l'umore. Chiara, come scomincia il mio cartone animato preferito? Ti fermi sto avvio di lo con me? Sicuro, volentieri. Fasin un gioco. Vi odinzio ses boins di indovinare quali sono le espressioni de muse che vanno in gionde tra questi sis in 5 secondi. Seso pronti? E allora, via! Le espressioni de muse che palesavi in gionde ieri in questi dos. Avevi indovinato? Bravs! Voleso ascoltare una biele storiute? Allora, Spicciaiteli sorellis! Free and Ulli, a plene panze, futura edizioni. Progetto finanziato da Arlef, le agenzie regionali per Lenghe Furlane. I love you. Figatimi! Free and Ulli a son amis. Si vuole in un grum di ben. A Ulli il cacan, i plus di Maz. A Free i fastomi. Yuck! Wow! C'è emozione per Free! Ulli al fas una sorpresa a Free. Cucuc! Doi sarpins a stris in cuiez, quanche botte sclop, un dai doi al domande a di che l'altri. Non sarin mica velenos, nomo? No credo, perché? Perché mi sono appena morduto la lingua. Dottor, alle di tantim che mi vergogno famosa di ridi, se mi consiglia al pai miei dinci giai? Disares, una golarina marò. Seso boins di fevelà par furlan. Inviai un vostri video indulà che nos mandais un pensier, une chianciò, une barzalette, une conte par furlan, o un vostri disegni, lì che si vio di un momento in particolare di une puntate di mamma. Mandai al numero 333 72 02 vot 1
24, oppure direzione di poste elettroniche maman@tvstar.com. Occhio, il telefono va tenuto in orizzontale e no in verticale. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 1, 2, 3, bambinute ven con me. 1, 2, 3, 1, 2, 3, bambinute ven con me. Mandi, figli, sa sto c'è che mi è succeduto, vuoi? Avevi una giornata difficile, mi sentivi tanta avvilita e non sapevi neanche il perché. Chiara e gli è venuta a chiattami, e era allegre e tutte piene di energie. Ben, insomma, mi aiutate a tirarmi su e a capire che alle sempre bien fa bocche di ridi anche per robi più piccinini. Come che sclaput, per esempio. Oh, ma c'è robe ise queste. Aspetta che vi odi. Ma Alessio Ortim. Dunque, c'è robe ise che non costa nulla. E valtante. E insiore cui che le riceve, ma c'è in puari cui che le regale. Non dura più che un momento, ma il suo riguardo al dura per sempre. Nessuno alle così sior di non poter fan di mancul e nessuno alle così puar di non poterle donare. C'è robe ise. Chiar sior Tim, non tu mi freisue, ho appena imparato. La risposta al tuo indovinello, che è la bocchia di ridi. Is vera, Vighi? Sicuro. La bocchia di ridi è valtante. La bocchia di ridi non dura più che un momento, ma il suo riguardo al dura per sempre. La bocchia di ridi è insiore qui che le riceve, ma c'è in cuore qui che le regale. Nessuno alle così sior di poter fare di manco di una bocchia di ridi e nessuno alle così puar di non poter donare. Mamma. Ieri va della giornata, pasaremo le ridate, con bravura io tal dis, la mia tu parenti amici, tutti insieme in vecchia zutte, ascoltaremo une storiute, conti su se mostri. Ogni dì si fa così, tutto più miedo franfullan, non sta piedi di mamma, non sta là lontan, sta ferchiacchia la mamma, tutto più miedo franfullan, non sta piedi